Buongiorno ragazzi. Davanti a me c'è l'Honor 600 e vi mostro come eliminare gli annunci Google personalizzati. Quindi, per prima cosa, aprite le impostazioni, poi trovate e selezionate Google. Selezionate tutti i servizi e qui individuate la voce annunci. La trovate proprio sotto Privacy e Sicurezza. Qui andate su Ripristina o Elimina ID Pubblicità. Una volta che scegliete Ripristina, verrà generato un nuovo ID pubblicità, ma se volete eliminarlo definitivamente basta selezionare Elimina, così le app non potranno più utilizzare questo ID pubblicità. Come potete vedere, continuerete comunque a visualizzare alcuni annunci, tuttavia non saranno così pertinenti. E questo è tutto. Quindi questo era tutto. Grazie per aver guardato. Per favore, iscrivetevi al nostro canale e lasciate un like.